Si abbassano le luci e vuol dire Tris Quartè Quintè, premio Bronchi Combustibili, Memorial Franco Bronchi. 1660 metri da percorrere per 15 cavalli. Una prova cui gli ultimi sono i favoriti: all'1 Amore Stecca, 2 Edelweiss Bass, 3 Frullino, 4 Elodie, 5 Eldorado, 6 Forever Fly. In seconda fila 7 Corcovado, 8 Elsa Rossinelli, 9 Zingaro Gad, 10 Filippo il Grande, 11 Eclisse di Casei, 12 Barnaba Baba. In terza fila 13 Epico dell'Est, 14 Enki Brown F, 15 Cordobès. Macchina inizia a prendere velocità, si prepara al lancio, parte molto piano Eldorado. Partiti. Elodie subito al comando nei confronti di Edelweiss Bass, che poi sbaglia, così rimane alla corda Amore Stecca. Numero 2 Edelweiss Bass squalificato. Poi all'esterno prova ad avanzare Forever Fly, che va su Elodie, 200 metri iniziali in 15, Elodie in vantaggio, insiste Forever Fly che passa a condurre, poi Frullino, mentre all'esterno c'è Elsa Rossinelli che viene già girata da Cordobès, che è già lì dopo 400 metri passati in 29,1, e così Forever Fly al comando. Alla corda rimane Elodie, all'esterno c'è Cordobès, poi in corda Frullino, seconda pariglia per Elsa Rossinelli, la terza per Filippo il Grande, in corda ancora Amore Stecca avanti a Corcovado, quindi ancora all'esterno Enki Brown F che precede Epico dell'Est Eldorado. Sotto alle tribune Forever Fly continua di buona lena, 800 iniziali in 58,9 sul piede dell'1, 13,5 Cordobès che avanza all'esterno, Elodie lungo la corda, la mossa in terza ruota da parte di Enki Brown F che prova ad anticipare lo spunto per arrivare sui primi. Intanto Forever Fly al comando passa i primi 1000 metri in 1,14,1, l'attacco esterno da parte di Cordobès che anticipa sempre le mosse di Enki Brown F. Tra i cavalli Elsa Rossinelli, si avvicina a Epico dell'Est quando siamo ormai a 450 dal palo e Cordobès insiste sul passo, mette sotto pressione Forever Fly, 14,2 di là, 1,28,3 in 1200. Cordobès è passato nei confronti di Forever Fly, tra i cavalli Elsa Rossinelli, all'esterno Enki Brown, in mezzo alla pista Epico dell'Est all'imbocco della dirittura d'arrivo, sbaglia Forever Fly, Cordobès per fatti propri, non meno di 4 lunghezze nei confronti di Elsa Rossinelli, finisce forte Epico dell'Est, la vittoria di Cordobès, il più forte in campo vince. Al secondo Epico dell'Est, al terzo Elsa Rossinelli, al quarto Enki Brown F, al quinto Frullino. 1,12,7 si è riservato ancora un 28,5 a chiudere Vincenzo Luongo, il salchi allievo di Gennaro Casillo, di proprietà di Cosimo Brigante. L'8 anni da Pascia all'Est in percorso esterno, come piace a lui, arriva in fretta sulla testa e domina la Tris Quartè Quintè di serata, largheggiando sul traguardo. Epico dell'Est conferma la super forma ed è secondo. Al terzo finisce Elsa Rossinelli, al quarto posto Enki Brown F, al quinto posto Frullino.